5, 4, 3, 2, 1, vai, sinistra 5, per destra 2 più lunga, 100, sinistra 2, media, 50, sinistra 1, per destra 3 vai, in 4 lunga lunga, e al palo vai in 3 più, in sinistra 2 più lunga, in destra 5, in sinistra 3 più media, per destra 2 lunga, in sinistra 5, 50, alle piante sinistra 1, 50, destra 3 più media, che schifo, 3 più media, 50, al palo, sinistra 5 pela, per destra 3 più, in destra 1, per sinistra 4, in destra 5 vai, 50, sinistra 4, per attenzione subito alla ringhiera, sinistra 1, per sinistra 5, in destra 3 meno, attenzione, in sinistra 4, in destra 3 media lunga, in sinistra 4 media, per destra 5 vai, 50, sinistra 4, in attenzione, destra 2 più al palo, per destra 4, in sinistra 5, attenzione, sconnesso, in destra 3 vai, in 4 lunga, per sinistra 2, apre 3 alla pianta, 50, sinistra 5, in destra 4 lunga, per sinistra 4 lunga, per destra 4, in sinistra 4, in destra 5, in sinistra 4 più lunga vai, in 5 lunga, in destra 4 più, 100, destra 4 meno, vai, in 4 lunga, in sinistra 5, per sinistra 4, e al muro destra 3, lunga, in sinistra 5 vai, 50, sinistra 3, in destra 2 più, lunga, in sinistra 2 media, 50, destra 4 meno, lunga, occhio scompone, in sinistra 3 più, lunga, lunga, molta attenzione, per sinistra 3 più, corta, in destra 2 più, lunga, per sinistra 2 media, in destra 2 più, lunga, per sinistra 3 più, media, 100, sinistra 2 più, media, in destra 5, in sinistra 4 meno, lunga, attenzione, in destra 5, per sinistra 2 più, in entrata, vai, in 3 lunga, 50, destra 3 più, taglia, in sinistra 2 più, per destra 2 più, lunga, in sinistra 2 più, in destra 3, pela, in sinistra 4, in destra 2 più, attenzione, sporca, in sinistra 1, le panchine sporca, sotto di 6, per destra 5, in sinistra 2, taglia dentro, in destra 3 più, in sinistra 2 più, taglia, in destra 2 più, vai, in 3 lunga, per sinistra 4 lunga, chiude 3 meno, alle piante, in destra 2 più, vai, in sinistra 5 lunga, 50, alle piante a destra 2 meno, media, in sinistra 5, in sinistra 2 più, lunga, apre, 4, 50, destra 4 meno, attenzione, 50, destra 2 più, media, in sinistra 2 più, lunga, la ringhiera, in destra 3 lunga, 50, addosso, destra 4, in sinistra 2 lunga, in destra 3 più, corta, 50, destra 4, in sinistra 4, in destra 2 più, no, per sinistra 5, vai, in destra 2 più, lunga, vai, in 3 lunga, in sinistra 5, per destra 5, per ancora destra 5, vai, per sinistra 5, pela, in destra 5, in sinistra 5, lunga, chiude 3, taglia al blu, in destra 3 più, per sinistra 4 meno, media, per sinistra 5, vai, 50, sinistra 4 meno, per alla linea destra 2 più lunga, 2 più lunga, in sinistra 4 meno, taglia, in destra 4, per destra 3, attenzione, salta, 50, sinistra 2 più, per destra 3 lunga, in sinistra 4, taglia, in destra 2 più, attenzione, 50, destra 3 più, in sinistra 4, taglia, 50, sinistra 2 lunga, pela, in destra 3 più, attenzione, montagne russe, in sinistra 4, vai, in 5 lunga, e alle piante destra 2 più, lunga, vai, in 4, per sinistra 5, vai, in 4, pela, in destra 3, curta, in sinistra 4, in sinistra 3 taglia, in destra 3, per ancora destra 3, in sinistra 2 più, lunga, in destra 3 lunga, fino a prova, lascia, 58